E' un tomato che vuole fare il vaso? Vuole fare il vaso? Non vedi che mi trovi subito! Vai! Aspetta! Adascio, mi raccomando! Ah, ve l'ho ricordato per finire i vostri, no? Quando fate il vaso sono lì che modellano un vaso! Umeri, però mi scappavo! Aiaaa! Io e Ascio tutti fottuto e mettete i banchieri in campo! Aspetta, mi hanno dato il ricoscio! Avanti! Allora, tu... Vieni, capi, che tu ti rulli... Ti pare, la fare su lui, o la domina da... Accusa, vieni... Vieni, che un'azè! Amone, metta la musica a te, bella tuca il tavolo! Vai con il film e costa, vai! Vieni, la cosa non so! Ma c'è affidata... Scusate, però, che c'è un problema! Che problema c'è? In piccini, abbiamo fatto un vaso davanti ma a te rarri di orico stavo chiesto qualche potto a cenere Ma cosa stavano? Ha feccato a stocco! Allora, modellano bene, modellalo, modellalo! Modellalo! Aaaaah! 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 Aaaaah!